Vai a naso, alla metà vai a naso. Per esempio, io mi sveglio solo quando sento l'odore del caffè. Prima possono anche buttarmi una bomba in camera, ma quando sento l'odore del caffè... Che schifo! La gente puzza! E l'aria puzza. Perché la gente puzza? Dentro puzza. Secondo me esiste una pulizia fisica che è l'equivalente di una pulizia mentale. Mi spiego meglio. È vero che c'è gente pulita che starebbe meglio in galera per quanto è sporca dentro, ma io ci faccio caso. Ci sono certi zozzoni che sono proprio lo specchio della zozzoneria che c'hanno dentro. Ecco, io la gente la frequento a naso. Se ti lavi ti parlo. Anche le situazioni, le fiuto e capisco subito se sono buone o no. Mangio se i cibi hanno un buon odore, mi fidanzo con un ragazzo se ha un buon profumo della pelle, se gli odorano i capelli. Ma quello che mi terrorizza veramente è stare in un posto in odore, con gente in odore, come questo. Voi ora che avete? Matematica. In inglese. Mi piace l'inglese. E, ti piacciono i canarini? Io volevo... Cosa? Volevo... Ecco, se sei libera e ti va, noi possiamo, cioè potremmo una volta. Quando vuoi. C'è una canzone che voglio farti ascoltare. Davvero? Sì. Mi emoziona. Come te. Hai paura? Sì. Anch'io. Chiudi gli occhi. C'è tutto quello che desiderate, tutto. Negozi, grandi magazzini. Sì, disse proprio così. Ma io non desideravo negozi, grandi magazzini. E nemmeno mia sorella Ludovica. Forse non lo desiderava neanche mia madre. Ma papà non lo capisce, o forse non vuole capirlo. Mia madre ha gli arresti domiciliari, è felice, non l'ha ancora realizzato, beata lei. Ma anch'io sono agli arresti. E mia sorella. E mio fratello Paolo abbrutito all'eccesso da questo finto progresso. Tutti prigionieri nel nostro magnifico attico megagalattico supermoderno, attrezzato con ogni comfort proprio apposta per non farci alzare il culo e nemmeno per andare a prendere una dannata boccata d'aria inquinata sul terrazzo. Mio padre ha deciso per noi.
C'è un uomo, è la regola. Io sono sempre stata innamorata, anche da bambina. Amo tutto ciò che appartiene alla vita. Amo la vita. Amo la mia famiglia. Amo la mia casa. Amo questo luogo. E amo il mio Giuseppe. Le sue parole, le sue paure. Io amo. E voglio parlarvi di questo. Gli altri dicono che Metropoli non è capace di amare, perché non è nata per l'amore della gente che doveva venirci a vivere, ma solo per soldi, per speculazione, per il progresso. Non un progresso a misura dell'uomo e dell'ambiente, a misura del più forte, delle banche, dei soldi. Vado oltre l'inquinamento acustico che ormai ha viziato, ha assopito i nostri timpani. Oltretutto, io amo e vado oltre, fino al mare. Per me è difficile parlare, ma io amo la parola, amo la mia voce, amo ognuno dei suoni che escono dalla mia bocca. Li amo, quando riescono ad avere la stessa fluidità che hanno i miei pensieri. I miei pensieri galleggiano liberi nello spazio immenso della mia mente. Stanno bene lì, li riconosco. Le mie parole le riconosco solo per metà. Quando non inciampano nelle mie paure, e allora tutto si ferma. È ossigeno che non arriva alla mia testa e i suoni rimangono bloccati all'interno della mia gola. Ci provo, ci riprovo, ma niente. È la paura che alimenta altra paura. È tutto inutile. I miei pensieri galleggiano in un mare di cemento liquido. Il mio cuore è come uno di questi sassi, storpiato da una scritta indelebile. Il suo nome, il mio amore, sono impossibile. Sono una ferita. Ma il mio cuore non è un sasso. Io amo ed il mio cuore sanguina. Come questo posto sanguina. Io vivo. Sono vivo. Sempre. Nel mio corpo. In questo corpo. Che non mi appartiene totalmente. Che sfugge al mio controllo. Eppure è parte di me. Sono io. Sono io in questa prigione di pesante grigio che io ridipingo con le mie parole di rosso. Mi appartiene la parola, che raccontando sa dire il vero, ma sa anche mentire. Nessuno tradisce a Metropoli. Nessuno. Io non posso tradire. Non posso. Ma la mia parola. Forse la mia parola potrebbe. Sì, potrebbe dire il vero. Se solo. Se solo sapessi. Se solo potessi dire il vero. Se solo volessi dire il vero. Ho detto non saprei.